Cesarino divo ma non matto. Quante vittorie costa spada qua? Sul Rubicone dissi il dado è tratto. C'ho una gran testa ma fastidio dà. Se c'è qualche pugnale traditore, parola mia me gli magno il cuore. Triclinio de Trastevere, patio de mamma mia, e sotto la mia regia, e quante comodità. Lo scardabagno e il frigobar, le terme con piscina, moquette pure in cucina, e la televisione. Calpurnia, accenni un po' la televisione. Subito, Cesarino. Tic. Quanto sei bella Roma, Antenna 3. Qui Antenna 3 Porta Pia, notiziario. Grande scandalo nel mondo politico ha destato la notizia secondo la quale l'appalto per la fornitura delle finestre del Colosseo avrebbe apportato alle casse degli uomini di governo considerevoli tangenti. La commissione d'inchiesta ha sospeso tale appalto, per cui si prevede che per molto tempo il celebre anfiteatro Flavio rimarrà privo di finestre. La solita opposizione. Notizie sportive. Nel Gran Premio di Formula 1, al Circo Massimo, la biga turbo di Antonio ha conquistato la pole position. Ed ora un po' di pubblicità. Hai Catone, sei tra i giovani il massimo. Preferite un giovane senatore? Si accettano in permuta senatori vecchi con ottime valutazioni. Hai Catone, per i nobili è il massimo. Oroscopo del giorno. Domani sono le Idi di marzo, giornata piena di insidie per chi si chiama Cesare. Spegni pure, vado a fare due passi. Ti prego non uscire, hai sentito l'oroscopo? Cosa mi dici Cassio di Cesare? Io l'odio sto romano, io li odio tutti quanti, a una banda di ruffiani e di intriganti. Camuffato bene o mal da democratico oratore, Giulio Cesare è soltanto un dittatore. E la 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 li, ya la la hi, la ya la la. Questo gran conquistatore che non sa nemmeno nuotare, giù nel Tevere ho dovuto un dì salvare. Quando è un poco raffreddato piange come una bambina e ti chiede implorante un'aspirina. Cassio, quel che dici, il mio animo ha turbato, tu lo sai non sono un tipo smaliziato, ho bisogno di riflettere e poi sai che ti dico, io di Cesare mi sento ancora amico. Ma che razza di romani, siete mosce titubanti, non reagite, siete proprio nati stanchi. Ma che dici? Basta un uomo solo per stregarvi tutti quanti, e per lui soltanto allori, applausi e canti. E la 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 li, ya la la ye, la ya la la. I giochi sono terminati, guarda, Cesare ritorna. Guarda Cassio quanto è magro, e nei magri è il tradimento. Preferisco chi è opulento, che pensieri non mi dà. Guarda qui cosa c'ho in mano. Ah, la famosa bustarella. Qui c'è il nome di un romano. Ah sì? Che domani tradirà Cassio. Io ti dico parto addio, mi allontano dal fetore, quello lì è un traditore, ma paura non mi fa. Non c'è pensare, non da te sto torniendo. Ah, vado a Sorrento.
canto voglio campare. Parliamo piano, se no lui ci sentirà. Da un po' di tempo sta guardando proprio qua. Forse chissà, piano, presentirà la brutta fine che domani lui farà. Quel Cassio è un po' curioso, non va mai a ballare il twist. Ah sì? Non ama il boogie woogie, né il flamenco, il tango e il rock. No. Perché? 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 Perché è solo un gran testone, un bullo di rione. Lui non va mai a teatro, non va mai a vedere un film. Non gioca neanche a tennis, né a pallone né a ping pong. Perché? Perché? Perché non ha un'aspirazione? Lui trama soltanto l'uccisione. Di me. I congiurati o con me aspettano te, lo vedi, Cinna? Bene, bene. Trebonio è pure con noi, e poi sai chi c'è? Chi? Casca! Senti, e metterlo cimbro dov'è? Al bar prende un tè freddo. E il mio omonimo c'è? E il tipo ye-ye, Dezio. Ora però dobbiamo fare il giuramento. Non giuro, nessuno, nessuno di noi dovrà mai dubitare. Se oggi il Gran Cesare deve morire, morire dovrà. Chi va al Senato non fa l'amore, così mi ha detto oggi mia moglie. Son Calpurnia o Calpurnia, ia, oh, ho sognato mamma mia, ia, oh, un pugnale, ale, ale, e che alle spalle ti colpiva, iva, oh. Senato, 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 sto mese non ci son mai andato, oh, se oggi nemmeno ci vado, di assenteismo mi accuseranno. Quale nuove, Marcantonio? Senato, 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 dai senatori tu sei aspettato. No, no, non posso, io sono malato. Beh, nessuno a Roma ci crederà. Vabbè, ho capito, mi tocca a me. Ciao, Garpurnia. Tace il labbro, ma un presentimento ho. E sento che stasera vedova saprò se il mio Cesarino più non rivedrò nella dolce vita mi consolerò. Yahoo! Battiam, battiam le mani, arriva il dittator. Battiam, battiam le mani, all'uomo di valor. Gettiamo crisantemi, violette ed altri fior. Gridiamo tutti in coro, evviva, evviva, ed un pugnale d'oro. Gettiamo al dittator. Artemidoro il mago, incontrai stamattina. Lui mi ha detto che un complotto qui c'è proprio contro di me, e mia moglie ha sognato la civetta lassù. O senato romano, ora spiegami tu, sotto questa mia zimarra di un romano batte il cuore, la mia patria è il vero amore, mi
rimani solo tu. Cesare poi E questa voce un po' velata di Borgata Laurentina. No, non è una fornarina, ma vien dalla curva sud. Dai perbacco, dai de punta, finalmente quell'ora è giunta. Ho un pruritino nella spalla, ai. Tu cuoco e brute figli mi, che fai? Dai il pugnale a me e vedrai che questa Cesarino finirà ai miei piedi. Ho un pruritino qui nell'anca, ai, Cassio, ti prego, ma che Cassio fai? Quaranta quatti quatti in fila per tre, col resto di due, come una scuola pasta, han ridotto le spalle mie. È morto il grande Cesare! A morte i traditori! Antonio, di pure la tua orazione funebre. Grande Cesare, sei morto, gloria e onor non ti mancava. Da via tutti casa ed orto, democratico eri tu. Ma nemici avevi attorno, ti facevano le scusa. Ma le spalle senza scusa ti hanno messo K.O. Morte allor, morte allor, fa la plebe in coro. Squaglia squa, squaglia squa, a pezzetti qui ci fa. Sono un attimo di sordo per parlare con sti due dritti. Ci vedremo un dì a Filippi. Salva tutti, devo andare. Ma Filippi dove sta? Alla città nessuno lo sa. Ma Filippi è l'aldilà. Questa storia ognuno